Instagram, che sia TikTok, eccetera eccetera. Non ho mai avuto soltanto un prodotto da mostrare a voi e da sponsorizzare, quindi sono stata ben chiara. Ho detto: se mi mandate almeno 2-3 prodotti io accetto e firmo, visto che il contratto era pulito. L'azienda è italiana, è fiorentina, è di Firenze, e diciamo che prima di fidarmi e di buttarmi subito, anche perché il contratto che cos'è? Perché loro mi danno sull'acquisto tramite i miei link in descrizione, che vi metterò i link dei prodotti, loro mi daranno una piccola percentuale, e io andrò a prendere quella piccola percentuale sui vostri ordini. Poi mi sono assicurata che i prodotti fossero cruelty free o vegan, perché ci tengo tantissimo, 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 e non sono pro assolutamente ai non cruelty free, e quindi vi vado un pochettino a leggere dal mio tablet. Vi vado un pochettino a leggere l'azienda, di cosa si occupa e di che prodotti tratta, ecco. Io, per mia scelta e perciò per i contenuti che porto qui sul canale, ho deciso di farmi arrivare prodotti make up e skincare, o magari cura del corpo, ma non perché loro trattano anche integratori alimentari, sostitutivi dei pasti. Io non sono proprio né la tipa e né il fisico da poter sponsorizzare queste cose, e poi non mi va neanche, sinceramente. Quindi ho accettato, sempre sotto mia richiesta, di farmi inviare solo prodotti make up e skincare, e sono riuscita a tirargli tre prodottini, non chissà che. Ho alzato un pochettino il volume del microfono e si sente molto meglio, però solitamente negli altri video non alzo troppo il gain, che sarebbe il volume del microfono, perché di là ci sono i miei, come al solito parlano, hanno la televisione a volume alto, quindi vi darebbe troppo fastidio, e poi durante l'editing dovrei fare un sacco di tagli e di abbassamenti della busta del volume, quindi non mi va. Allora, lo sfondo è fucsia, il cartellone diciamo è fucsia con le lucine, vabbè, che ci metto sempre, e perché il logo dell'azienda è la scritta è bianca e lo sfondo è fucsia, quindi per questo ho messo questo qua, e il cartellone manco a farlo apposta. Ovviamente qui in tutti
cos'è. Descrizione: uno spray studiato per erogare le molecole di acido ialuronico, gli oligoelementi e gli attivi presenti nella formulazione. Un prodotto esclusivo ideale per tutti i tipi di pelle in ogni momento della giornata, anche in sostituzione del tonico. Grazie alla sua leggerezza avvolge la pelle con un effetto idratante che dona comfort. Istruzioni d'uso: perfetto da solo in ogni momento della giornata, prima dei seri o del proprio abituale prodotto di trattamento. Per ottimizzarne gli effetti, tenendo il flacone a circa 30 cm di distanza, evitando il contatto con gli occhi. In pratica è non un fixie spray, assolutamente, è un'acqua rinfrescante all'aloe vera biologica per il viso e che si può usare come anche fissare come fixing spray, diciamo. È completamente naturale e potete usarla anche, diciamo, non lo so, fate tipo, è molto buona per mantenere la pelle idratata. Ad esempio, vi struccate, siete andati a fare la spesa, comunque stavate fuori al freddo, entrate dentro, c'è caldo, vi struccate, magari si fanno tipo macchie rosse, vi spruzzate questo su tutto il viso, ovviamente evitando il contorno occhi come vi ho appena letto, e penso vi darà freschezza sicuramente e anche lascerà la pelle morbida e idratata. Eccolo qua il prodotto. E tanto, solo che questo non, in realtà non so i prezzi, però se vi interessano i prodotti io vi lascio i link in descrizione di tutti e tre i prodotti che vi portano direttamente al sito di Snap e aiutate anche me, diciamo, a dare un senso a questa collaborazione. Se utilizzate i miei link, penso che loro daranno uno sconto di benvenuto, perché a me non mi hanno dato codice sconto e niente, quindi penso che loro daranno uno sconto magari del 10% come benvenuto, come primo acquisto, ecco. Poi abbiamo Vimana, che è una crema mani idratante nutriente, olio di argan biologico, succo di aloe vera biologico, amido di riso, estratto di avena biologica, burro di karité biologico. Eccola qua, eccola qua, eccola qua. Allora vi leggo: crema che coccola le mani, formulata con olio di argan, burro di karité ed estratto di avena biologica, che donano alla pelle elasticità ed un aspetto giovanile grazie alla loro proprietà antiossidante, anti-age ed emoliente. Una crema di facile assorbimento che lascia la pelle morbida e idratata. Applicare sulle mani fino a completo assorbimento, riapplicare ogni qualvolta se ne sente il bisogno. Vediamo che profumazione ha. Devo aprirlo, sigillato, c'ha questo sigillo. Lontano. Ops, è uscito un po', vabbè. Bello, ne mettiamo un pochettino perché è uscito, quindi ne mettiamo un pochettino. Proviamo già. L'odore è gradevolissimo, non è
pencil è di un colore nero, quindi penso l'andrò ad utilizzare soltanto per gli occhi. Rossetti neri non ne uso, non mi azzardo, non mi piacciono, no, assolutamente. Vado ad aprirla per vederla perlomeno. È lunghissima. Eccola. Pencil. Sì, vabbè, la volevo scartucciare, aprire, volevo togliere questo, volevo farvi sentire un po' il suono, vabbè. Finalmente, dopo diversi tentativi, sono riuscita ad aprirla un po', volevo fare un po' di suoni. Con questa carta plasticosa e tercherosa. Ce la stiamo facendo. Un pezzetto è andato. È una classica matita nera. È una classica matita nera. Matita. Devo dire che l'involucro è strano, cioè nel senso è leggerissima e l'involucro è tipo legno, non lo so, sarà legno bio, non lo so, però è strano, molto strano l'involucro. Non ho mai sentito una pencil così. E comunque questa è la matita. Vediamo il colore. Bello, bel nero intenso. Un bel nero intenso, mi piace. Non si vede però, bel nero. Dopo aver messo la crema, vabbè, mi sono sporcata le mani con la matita. Fa niente. Amori, questi erano tutti i prodotti, tutti e tre i prodottini che mi sono gentilmente stati omaggiati dall'azienda Snap. Proverò la matita, vi farò sapere, proverò l'acqua e vi farò sapere, e spero vi siano piaciuti i prodotti, spero che il video vi sia piaciuto, perché ho cercato di fare anche dei trigger, un po' di tapping, e spero vivamente che se dovete acquistare da Snap, io vi dico al 100% fidatevi, perché è un'azienda italiana innanzitutto, biologica, usa bio, vegan e cruelty free, quindi andate sul top, sul sicuro. E poi i prodotti non sono neanche elevati, no, i prodotti, scusatemi, i prezzi non sono neanche tanto elevati per la qualità dei prodotti, ovviamente. Io vi do la mia più grande e appassionata buonanotte. Good night. Ah, e mi raccomando, sotto in descrizione vi lascio i link al sito, ok? Non vi dimenticate. Sweet dreams. Dulces sueños. Buenas noches.